E questa è la camera da letto che io ho preparato apposta per te Vi ringrazio per avermi dato una stanza dove passare la notte, siete molto gentile Oh cielo, ma che letto enorme Beh, ma è una cosa del tutto naturale mia cara Questo mi sembra il minimo che io possa fare per una principessa Ammesso che tu sia veramente una principessa Che entrino adesso i piselli Mentre dormi nell'organza, noi entriamo nella tua stanza E siamo qui per divorare chi di sangue blu si fa passare Piselli zombie siamo noi e fermarci tu non puoi Che fame abbiamo, che brutta cosa, è una fame spaventosa Pausa, per favore Sì, grazie, per favore fermate i piselli Riprendiamo dall'inizio a tutti quanti Sì, questa sarà finalmente quella buona, me la sento Aspetta, solo un secondo, per favore Sì? Todd, la tua visione del progetto è così unica e... Beh, è unica, ma per me la principessa sul pisello è magnifica proprio per la sua semplicità La principessa resta se stessa anche nelle difficoltà e quando tutti dubitano di lei Se la scena diventa troppo, come posso dire, troppo... Unica Esattamente Io penso soltanto che questa bellissima favola potrebbe finire col... Perdersi Dall'inizio, gente! Credo che Barbie abbia perfettamente ragione Quanto mi piacerebbe che fosse lei la regista di questo film Come, come, come? È questo che vorresti fare? Avresti intenzione di rubare il mio lavoro?